Ignota, l'abbiamo letto in un libro e ce ne siamo innamorati, perché qualche cosa anche questa è l'attualità. La poetessa parla a un drogato, ma qualche cosa di molto toccante. Ha per titolo Strada senza uscita, che si riferisce a chi inizia a drogarsi e difficilmente può uscirsene. Ed ecco, vediamo cosa dice questa poetessa. Tossicodipendente. Un altro ancora, forse 20 anni, è morto stamattina. Per oggi, il primo di una lista nera, vittima della droga, l'eroina. Ne ha uccisi tanti, e ancora ne ucciderà, finché vi sono uomini di vetro, deboli, vili, senza volontà, che non sapranno mai tornare indietro. Come te che mi ascolti. E forse pensi che voglia far della filosofia. Dentro i tuoi occhi, chiari cieli immensi, c'è solo l'ombra della tua illusione. Distruggi la tua vita freddamente, senza rimpianti, senza emozione, ma non la puoi bruciare come niente, come se fosse un pezzo di cartone, perché sai bene dove ti conduce la strada della droga maledetta, la strada del silenzio senza luce, che immagini fantastica, perfetta. Sì. Lo sai bene dove va la strada dei paradisi effimeri, illusori, ma cosa vuoi che accada in quei momenti falsi, provvisori, che ti lasciano lacrime soltanto? Piangi, il dolore col tuo pianto sfoga, è così dolce il pianto, non fa male, non uccide come fa la droga. Guardati intorno. Forse ti accanto chi come te voleva andare lontano e invano come te ha cercato tanto il calore, la stretta di una mano. Se vuoi, sei in tempo. Supera il cancello che separa la tua dalla sua vita. Lascia per sempre dietro di te il cancello dove c'è scritto strada senza uscita. Vogliamo invitare il nostro amico Paolo Ciminello che...